Bella lista Alice! Buongiorno, buongiorno! Bella lista Alice! Ma non siete Cristandelli? Sai che è una bella roba veramente? E io ti pensi che... Che? Bene! Da tutti voi sono i Sauri. Sardi, Sauri, Spati, Orati, Merluzzi, Cristandelli, Alice, Allalonga, Pertico Africano Azzalata, azzalata me! Alice Cristandelli, Alice Vivi! Un giro nuova, la mia esperienza! Grazie a tutti. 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 Grazie a tutti.